Nordica Doberman SLR RB FDT è uno sci studiato per chi ama gli archi corti a grande reattività al cambio di spigoli, con un raggio di 13 metri 69 mm al centro nella lunghezza di 165 cm. Al Doberman SLR non manca nulla: sidewall in fenolo, una costruzione robusta e composta da diversi tipi di legno, due strati di titanal, inserti in carbonio in punta e in coda la Recoil Power Plate Pro. Gli sci hanno un profilo camber. Nordica SLR 170, uno sci adatto a qualsiasi tipo di terreno, a patto che le velocità non siano troppo elevate. È molto bello per fare un arco medio a bassa velocità, molto divertente. Nonostante la lunghezza non sia poi così poca, nel senso che 170 è già uno scietto abbastanza lungo, l'ho trovato molto facile, molto intuitivo, come avessi ai piedi uno sci da slalom. Quindi sicuramente lo raccomanderei a chi ama variare i raggi di curva, perché mi sono trovata tanto bene su archi un po' più ampi ad alta velocità quanto su archi stretti, con uno sci che comunque ti dà una buona stabilità ma risulta leggero. Uno sci da slalom rimane molto stabile e preciso quando si parla di conduzione. Ho trovato un piccolo difetto: quando si vuole pilotarlo col piede rimane poco stabile, si fa fatica a riprendere la presa di spigolo, però nelle curve corte e soprattutto la curva da slalom con un arco medio si comporta alla grande. Uno sci sicuramente estremamente divertente, facile, intuitivo, adatto a un ottimo sciatore che non ricerca la velocità estrema, anzi ricerca la precisione, la maneggevolezza in qualunque situazione e soprattutto in qualunque, su qualunque raggio di curva. È un bello sci da slalom, riesci a divertirti perché riesci a fare praticamente tutto in pista. È facile, è maneggevole, è morbido ma tiene. L'ho provato su neve dura, non il ghiaccio vivo della prima mattina, però comunque è bella compatta e risponde bene, cioè ha un buon impulso, svincola facilmente a fine curva, quindi è uno sci che si adatta sia allo sciatore già esperto sia anche a chi riesce, vuole provare un po' le emozioni delle curve strette.